La poesia in sardo per me non è altro che il modo di rapportare il mio interiore col senso pratico e con gli accadimenti di vita. Infatti la prima poesia che feci, e non sapevo cosa fosse la poesia, almeno quella scritta, di solito ero un amante delle poesie degli altri, mi è capitato proprio di scriverla a seguito di una visita a un mio amico carissimo che si ammalò di SLA. Andai a far visita, ebbene proprio quella sera gli mancò l'autonomia vocale, non riuscivamo più a comunicare perché gli si bloccò appunto questo senso. Rimasi ovviamente traumatizzato da questo momento e niente, scappai e da Patara venni a Cagliari qua a Quarto in particolar modo, e a notte fonda non riuscivo a dormire, non sapevo cosa fare. Bene, ho pensato un po' di reminiscenze giovanili e mi sono ricordato che Gli Pieghi era un amante delle poesie in particolar modo in sardo. Sono messo al computer, ma non avevo mai fatto una poesia, e iniziai a Lusito, in Ojos, in Sugoro, un'igione bella e chi in decoro, chi due mal seguito a raffolzare, parissa sicurezza de abare. Che ci graba a sonore e a sa dignità di suo dolore, di questo che pensiamo solo male, ma via se li fida trigo e sale. Ma se li dimo dai suoi suoni, fino a Babumanno da pellono, dai sorgoglio malo abbia alleados, vi pensa di noi malevadados. Due angelo, de numene e de vado, se il volte che si arrocca al dechiugato, me da volte che pare sprepotente, ma rende su dolore commovente. Leal su coro di chi è presente, a tutto le luogo in sa mente, non la sa strimbo e triste pietate, tu sei solo vita e dignitate. Tu sei in sa notte così stella, chi rende sa aurora più bella. Chi giungende sa notte chi in sa die data a tutti spera e paghe a mie. Questa è stata la prima.